Sai? Qui puoi rilassarti, bravissima. Ok. Ferma così, brava. Comoda, comoda. Allora, giù le gambe a peso morto. Brava, lascia cadere le gambe, più abbandonate se ce la fai. Bravissima, abbandona le gambe, abbandona le gambe. Brava, abbiamo finito, morbida. Ok, questa è importante. Brava, lascia cadere le gambe. Abbandonata più che puoi, se ce la fai più rilassata. Brava, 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 brava. Abbandona, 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 abbandona. Ok, bene così. Let's approach once again the cervical. Just to check the last part. Ok, relax. Very good, ci siamo. Brava, se ti rilassi così è fantastico. Comoda, comoda, brava. Ok, allora bisogna fare una tecnica un po' più difficile. Ci proviamo. This technique is a little more hard to perform, so I try to help you. Relax, yes. Try to release all your muscles. Okay. I will apply just a little lift. Yes, no worries. Yes, no worries. Relax, relax, relax. Perfect. Relax, no worries. Yes. Everything fine? Ci siamo? Yeah. I have to approach the jaw ready. So, pillow, yes. Relax. Non ti preoccupare, eh? It's not painful. Non fa male. I promise. Mi fido. Più o meno. Less, ok. More or less. Let's go. Ok. Does it bother you? Ti fa fastidio? Un pochino? No. No. Let's go. Ok. Un pochino. A little. Relax. Ok. A little more. Enough. Open a little your mouth. Piano, piano, piano. Lascia rilassata adesso. Comoda, comoda. Brava. Ci sei? Fastidio? Yeah. More relaxed, more relaxed. Yes. The first one was good. Try to relax a little more. Yes, let's slide your jaw. Fai scivolare la mandibola, la bocca piano piano. Bravissima, bravissima, brava. Ok, ci sei? Tutto bene. Senti? Just push a little more downward. Yes, perfect, perfect. Relax. Yes, we got it.